Sarebbe potuto bastare anche un pareggio, ma a scanso di equivoci il Sutero si è regalato in riva a Lago di Garda. Una grande vittoria che profuma di play-off, superando per 3-1 il Feral Pissalò, grazie alle reti di Turchetta, Branca e Corazza. Una vittoria che permette ai biancorossi di balzare il sesto posto, con un vantaggio di 8 punti sulla prima delle escluse dagli spareggi promozione in Serie B. Insomma, 5 partite dalla fine del campionato. I play-off sono in cassaforte. Contro il Feral Pissalò, mister Rastelli non può disporre degli squalificati cappelletti, Branca e Vassallo. In difesa e a centrocampo tornano titolari tra Orea e Branca, mentre in attacco conferma in blocco per il tridente Piccole Taglie, formato da Minesso, Corazza e Turchetta. Inizio di match in discesa per i biancorossi, che trovano la rete del vantaggio dopo appena 7 minuti di gioco, allora quando una punizione cross di Pederzoli viene rispinta centralmente dalla difesa di casa, con Turchetta che carica il destro da fuori area, bucando Branduani firmando l'1-0 per il Sutero, nonché il suo primo gol ufficiale in maglia biancorossa. La reazione del Feral Pissalò non tarda ad arrivare, ed un minuto più tardi su punizione cross di Ceccarelli sponda aerea di Cinaglia. Miracoli va in gol, ma l'arbitro annulla la rete per posizione di fuorigioco. Partita vivacissima con Corazza che al decimo ruba palla a Cinaglia, e si invola verso la porta gardesana, driblando Branduani per poi calciare a botta sicura, ma lo stesso Cinaglia riesce a rimediare in extremis, forse con un fallo di mano. Come a Cremona l'errore si rivela ben presto penalizzante per il Sutero, già che il Feral Pissalò dapprima colpisce il palo esterno con Braccaletti, e poi perviene al pareggio con Marsura, che su spiovente da calcio d'angolo e torre di Miracoli, firma da due passi l'1-1 la sua nona rete stagionale. Continuano i fuochi d'artificio, e al 25esimo Miracoli su cross dalla destra, colpisce di testa una clamorosa traversa con Fakim bravissimo a smanacciare il pallone, e con la difesa bianco-rossa che poi libera la minaccia. Match vibrante al 27esimo su spiovente dalla sinistra di Martina, il destro al volo di Fink viene sventato con bravura da Branduani. La partita non ha un momento di sosta, e al 31esimo su bella giocata e cross di Turchetta, l'indiavolato Fink in corna di testa, scheggiando la traversa. Dieci minuti più tardi i bianco-rossi si riportano in vantaggio, con prolungata combinazione fra Fink e Corazza, e con tiro sbilenco di quest'ultimo ma il pallone perviene a Branca, che apre il compasso e infila di precisione il pallone del 2-1. Allo scadere altre due palle gol per i bianco-rossi, con Pederzoli ad armare dapprima il tiro di Turchetta disinnescato da Branduani, e poi a favorire con uno spiovente da calcio d'angolo la battuta al volo di Corazza, che sorvola la traversa. È l'ultima azione di un primo tempo, che il suitero chiude meritatamente in vantaggio. Si riparten entrambe le squadre con gli stessi effettivi del primo tempo e con i bianco-rossi che calano il tris al dodicesimo, quando una bordata dai 30 metri di Fink va a sbattere contro la traversa, permettendo a Corazza di ribadire di testa il pallone in rete, e di firmare il 3-1 la sua nona rete in campionato. Il Feral Pissalò prova a non arrendersi, con Marsura che ruba palla a Chiem e salta a Tagliani per poi servire i miracoli, la cui conclusione viene salvata sulla linea di porta da Martin, poi Ceccarelli calcia malamente sul fondo. Ma il finale è bianco-rosso, con destro a giro di Pederzoli disinnescato non senza affanno da Branduani. Finisce 3-1 per il Sutirol, che conquista la sua seconda vittoria consecutiva, mettendo in cassaforte i play-off.